Ah, è tutto inutile. Non è rimasto niente. Ehi, Diesel, qua c'è un dischetto vocale. Robo talevanza, il libero, provatiro e go, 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 go! Ce n'è un altro. Quello non è buono, ridammelo. Ah, non riesco a trovare pezzi della mia taglia. Cosa c'è, bello? Ehi, Fender, hai perso peso? Perso peso? Ma ci vedi bene? È una testa ed è in un cesto. È la fine, lo sapevo, è la fine. Ma piantala, gufo nevrotico. Se avessi una mano ti prenderei a schiaffi. Oh, si parla del diavolo e spunto io. Ai! Altri bozzi! Ehi, guardate che ho trovato. Come si fa a buttare via un affarino così tenero? Oh, non aver paura. Ehi, quello è mio! È lui! Il torturatore! Che faccia tosta! Riconosco la faccia e riconosco i piedi! Psst! Dietro di te, scemo. È lui il colpevole! Mi ha decapitato! Vuoi togliermi un altro pezzo? Oh, sta a sentire tu! Se credi di poter maltrattare mio fratello, non sai... Uh, quanto sei carino! Piper, vada a come ti comporti. Dai, cerchiamo di aggiustare Fender un'altra volta. Ecco il tuo... Non so come si chiama. A proposito, io mi chiamo Piper. Fa rima con Piper. Ci vediamo. Oh! Ti avrò detto un centinaio di volte... Di non parlare con gente strana. Grazie, mano. Io parlo con te e guarda che sei strano.